Sempre siamo assoggettati al volere degli dèi, che certe volte s'addivertono a farne furriare come nemmole, arruminano le carte e sparigliano i conti. Santa, ma c'è Santa, che ci fu? Madre, ma tu sta bella. E poi abbracciando a suo padre. E tu, ma tu sei mia. Ormai sei vecchiaretti, la vostra vita fu bella assai, certo ora sei distante. Me ne volete dire a posti mio, a riposare? Le due vecchie, l'utagliaro, e senza dire niente, ti stiano, s'allontanaro. Allora, admeto, si stracangiunta facci, piccun si l'aspettava, e subito si tagliava attorno, e vitte che un po'... Allora, admeto, arrepigliò colore, e si abbracciò a sua madre, che aveva stata la prima a correre sentendola bramare. Madre, ma tu parruzza bella. E fincenna a suo padre. E tu, parruzza mia. Ormai siete ricchiaretti, la vostra vita fu bella assai, e certo ora siete stanchi. Venivano a dire a posti mia a riposare. Le due vecchie, l'utagliaro, e senza dire niente, ti stiano s'allontanaro. Allora Admeto si stracangiò una faccia, piccun se l'aspettava, e... Aspetta, è molto bello, non te lo, non lo fare, non accennarlo, fallo, perché è come se tu dici sì, non volessi dare aiuto, ma... E poi... Pretendi troppo. Capito? Cioè, io spettatore, esatto, mi piacerebbe vedere questa lotta tra... Da un lato sei attirato, è vero, dall'altro, cavoli, c'è la tua vita in gioco, non è che è una cosa... Ok? Quindi non avere paura di fare un passo avanti, proprio anche devi arrivare a lambire Luciana. Fate passare Stefano. Diceva sempre che sulla punta delle scarpe hanno già scoperto tutto, quindi non c'è bisogno di tagliare seli. Dovete guardare? Ah, va bene. Sporgi questo braccio, lo guardi a lungo negli occhi, quindi tu dagli il tempo, che sei qui, sì. Dagli il tempo che si veda questo gesto, e poi se tu sei in ascolto con lei e tu altrettanto, quello che lei racconta voi fate, va bene? Forza. Allora, riprendiamo per piacere dai due vecchi. Si guardò intorno e vitti che un poco più distanti c'era un suo amico più caro, che avevano cresciuto assieme e che si volevano bene assai assai. E abbramò. Creonte! E fillo, abbrazzare, si tirò la tovaglia, carì un terra. Fermi, dritto il braccio, Davide. Ecco, molto bene. E pillo abbrazzare, si tirava la tovaglia, si impiugliava e cadì in terra. Quando si susiu, vitti che Creonte, l'amico suo più affezionato, non c'era più. Davide, lo devi cercare, vitti che Creonte, l'amico, lo devi cercare, dov'è, dov'è? E poi vedi che non c'è, allora ti viene istintivo appoggiarti. E quando si susiu, vitti che l'amico suo più caro, Creonte, l'amico suo più affezionato, non c'era più. E allora restavo muto, senza forze. Ci ammoggiarono le gambe e si vose a puiare il tavolino, dove tutti i piatti si avevano sparpagliato che pareva un campo di battaglia. Tutti gli invitati stettero muti. Tutti gli invitati stettero muti. Siamo Luciana. Ti arrivai lenta. Lenta, senza scuscio, bianca e leggera.
bianca per dicembre, accesti la porta, poi va via e dice pareva amica, amica di quanto era amica. Era amica, ti fermi, amica, amica. Ma una facciuzza bella, bella, bella. Vedete che c'ha un senso la ripetizione, che è un senso onomatopeico, quindi ok. Ma la facciuzza era bella, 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 pareva amica, amica. Ok? Va. Lenta, senza sfruscio, bianca e lucenti, accessi la sposa. Pareva amica. Deve essere, sto male lei. Pareva amica, più amica di quando era amica. Ma la facciuzza era bella, bella, bella. E si fece un silenzio che si poteva tagliare. Al cesso, anche un po' morbido. Bravo, bravo, così con i gomiti. Allora, sì, allora, la tua parte. Admeto rapiù di razza e al cesti senza tagliarlo. Cominciavo a parlare con gli occhi fissi di un'incera già malumbra e ci disse: sono pronta, voglio morire io al posto di Admeto.